non mi piace sai quanti glielo ho detto e poi ho picchiato la testa invece che cazzo me ne frega me scusami cioè io ho due anni e quasi due anni e mezzo nella mia vita che ho passato solo in moto di fila chi prende il tuo posto? il cazzo me la fa fare questo qua è dritto per quello, quello è un po' in salita cazzo me la faccio ma cazzo me la fa fare Ma lui è già arrivato sotto la ruota qua davanti. Ma lui è già arrivato sotto la ruota qua davanti. Se sei più tecnico devi andare sopra e metterti così andiamo avanti Marco. Alla prossima!